RAPALLO Per la troppa irruenza uomini e animali non hanno avuto a molto fortuna in questa gara I giovani cavalieri si vanno facendo le ossa C'è bisogno di linfa nuova sui campi ostacoli E le promesse non mancano Buttasella per le donne A Boysbourne nel Belgio l'ormai classico derby de dam 2100 metri all'ombra degli alberi per avere a premio un oggetto artistico Logico il tifo delle zie per le nipote in lizza Curvano perfette in gruppo sull'erba insidiosa Sanno stare in sella Eccole allo spunto finale Frusta a frusta piombano sul traguardo Logica la fotografia a decidere una corsa di donne E' bella la Vande Valle che ha vinto Ancora donne a cavallo Arrivano le nostre nei boschi di California per la gara dell'arco Hanno l'istinto delle fanciulle indiane Nasce la semplicità di un western di casa Ogni freccia un colore Ogni colore una ragazza Centrare il disco è facile per le eredi degli issue Ma è il cuore del bersaglio che si deve colpire L'ansia della gara fa premere i polsi Ma per le donne c'è cupido di riserva Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti